Quest'estate c'è anche Elettra Lamborghini fra gli artisti in alta rotazione radiofonica che ci fanno ballare. La sua Caramello, anzi, in realtà la canzone è di Rocco Ant, lei è in featuring, e infatti tuttora ai piani alti delle classifiche da oggi è disponibile anche in lingua spagnola. Nella Caramello versione spagnola, dove perde una L e diventa Caramelo, il testo è leggermente rivisitato e la parte di Lola Indigo è molto più lunga rispetto al breve cameo della canzone originale. Elettra Lamborghini e il dramma dei tatuaggi, carriera a parte, Elettra Lamborghini in queste settimane sta vivendo un vero e proprio dramma personale dato che non riesce a togliersi definitivamente alcuni tatuaggi del passato. Nello specifico la cantante come riportato da Gossipetv.com sta provando a togliere tre tatuaggi. Un pesce colorato vicino al polso, la scritta Karak, ovvero il nome di uno dei suoi vecchi cavalli da corsa e quello dietro il braccio, cioè la dedica ad Agda, il cavallo che per diversi anni le fece avere paura di cavalcare. Tre ore dopo il laser mi fa ancora male. Si gonfierà e farà bolle, fa ancora più che asterisco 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 e di prima. Non so che dire, non si tolgono, Elettra Lamborghini ha però precisato di non essere pentita degli altri tatuaggi che ha sul corpo. Ad esempio, non toglierà mai il tatu leopardato che ha sul lato B e che è diventato un po' il suo tratto distintivo. Ovviamente il leopardo non lo toglierò mai, solo le ca' asterisco asterisco athine che avevo sulle braccia, ha precisato.